Salve a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video di Kingdom Earth, Shame of Memories Bene, siamo penso al lato finale dove ci sarà sicuramente un boss da panico Che mi farà un culo da panico E adesso dovrò vederlo prima di capire cosa usare e non usare insomma Vediamo un po' Chi è stato? Chi è più importante per me? Nessuno Non ti ricordi? No, solo ricordo Nomine Come on, do you guys remember anything at all? No, sorry Sora It's important But I just can't remember I don't want to be But I didn't stand Then we should really make a promise Huh? What you said back there kinda got my brain, uh, thinking Whenever you make a promise that's super duper big Maybe it gives you the courage to face the scary stuff Courage Yeah, let's do it And then if we get scared Or in trouble Or even if we get separated Or even if we sort of forget each other Whatever happens, we're friends All for one And one for one Eh Speriamo che sia così Sora ha preso trio limite Che cazzo è? Eh, spada Eh, ma queste sono carte che raccolgo Non è che posso Infiggi ingenti danni e nemici circostanti Eh, sarebbe bello farlo ma Eh E' manata la carta del principio Ok Ah, è proprio un'altra, un'altra zona Proprio, è proprio, insomma Non riesco più a parlare Ah, supply Così posso livellare un altro pochino Non mi dispiacerebbe Quindi c'è gente qui Allora facciamo il mazzo Va Scegli Scegliamo questo qua Che era già a posto E dopo switcho con l'uno Quando c'è il boss Interessanto Beh, almeno così Questo si rompe A volte si rompe dopo molto Beh Questo È Interessante adesso Vai Perché se riesco a livellare Mi porto Non è morto nessuno Mi porto avanti Eh, sarà divertente Sarà proprio divertente Non capisco se sono io che non faccio danni O proprio È quell'abilità là che fa poco Eh, interessante Ovviamente l'ho preso Allora il verde è immune Eh, va bene Devo assolutamente Far così Fire Qualcuno avrà preso, no? Eh, questa è interessante Perché non so proprio che cazzo fare Andiamo Eh, sono proprio diversi Sono proprio diversi E vedete cosa succede ai nostri No, succede qualcosa Ma porca miseria Sono veramente Veramente Porti Uno viene curato Ho visto Eh, non so proprio cosa fare Ho solo fuoco qua Mi sa Ah Questa Vai Sono un po' nella merda Perché non so proprio cosa fare Non ho matto dato a quanto fare Infatti non faccio più Niente, scappo Eh, chi non se lo immaginava Una roba del genere Cavoli, cavoletti Ce l'ho fatta Il bono Ah, mi ha proprio spiazzato Vediamo così Non mi aspettavo una tale potenza di fuoco Interessante Sarà un po' divertente Ok Ok, fire vai A quelli che riesco a farglielo Lo faccio Perfetto No, lui Che lui è immune Eh, lui Ok Ok Adesso lo aggiorniamo Così decisamente meglio Vai Certo che se no mi scappi Cosa sei immune Eccoci qua Perfetto Eh Ci guarda un po' di più Eh, però Si fa Perfetto Ti sei piaciuto Oh Adesso Ovviamente ha fatto qualcosa Cavolo, non faceva niente Guardate Bello, bello Mi è piaciuto Eccoci qua Oh Adesso mi piaci Dove cazzo è andato? Forza Adesso piano piano Facciamo tutto Ci curiamo Non importa Facciamo un mega tornado Da panico Ok Mamma mia Perché a età Facciamo un fumo di esperienza Cioè Veramente livelliamo Però Cavoli Interessante Storditi Così Tutta cosa facciamo Hanno un HP Mostruoso Questo è andato No Forse Si Lo spazio Deve ritrovare Ma che cazzo sta facendo Ma no lui Certo che È anche Faticca a prenderli Ok Come faccio A cambiare Cazzo Ah ma Dove cazzo Sono andato a finire Porca vacca Oh Ok Vai così Ragazzi Non riesco Eh Che cazzarola Ci spostano Troppo Eh Santa miseria Adesso piano piano Facciamo tutto Mi sono un attimo Impattinato Piazza e patienza Ma dove sono usciti questi Porca vacca Ok Sono tantissimi Cioè finito Combattimento Tanto dura Che cazzo ho preso Cioè non mi aspettavo Una roba del genere Però ne presi tanti Ah ma l'hai fermata Cioè riescono a fermare Tre carte Ma come cazzo fanno Oh Oh Prendeteli Prendeteli Fagli vedere chi sei Bravissimo Ok Porca vacca Santa miserica Ah ma io ho livellato Incredibile Incredibile Non me l'aspettavo sicuro Ha una potenza inallata Di questa Di questa proporzione Cioè veramente C'hanno Ehm C'hanno parole Ti blocco Magico Mamma mia Ok Perfetto Oh non l'ho neanche Scafito Lui È immune Sì Lui è immune Ho livellato Bene Vai Ho bloccato Perfetto Oh Non mi blocca Tutto Butto stronzo Santa miseria Ti ho fatto Un spaccacatti Qui Che dovrebbe Ho fatto uscire A che culo Santa miseria Che potenza inallata Qui ci sarà da divertirsi Eh Ok A meno Questa è andata Anche questo Non l'ho capita Vai Dovete proprio Massacrarli Vai Ok Oh Così mi sei piaciuto Vai vai Prendiamo l'esperienza Va che È meglio Antimara Antimara Che lo blocca Vapora Mi sei fatto un bel tiro Vail Vai vai Vail Ok Oh cavoli Vita Se andiamo più Che potiamo Potiamo Siamo di Cosi Di giardinieri Potiamo Potiamo Allora Cavoli Cavoletti Per carità Però C'è Una roba Esagerata Io Non me l'aspettavo Prendi questo Ok Adesso la metà sono Facessi Tipo così Oh Che sono tutti qua Poi Allora Facessi così Perché E poi Cominciò a far Questo Qualcuno Prenderò Sicuramente No Ok Mamma mia Ho fatto Stragi Questa Mi piace Come arma Fatta Veramente Bene Questo Mi ferma Anche Un attimo Fa fermare Un attimo Perfetto Qualcuno Prendo Cercato Ma risposto E Vabbè Facciamo così Vai Eh Bisogna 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 Facare un jack A posto Per loro È un po' Un casino Vai Dobbiamo Vedere così Se non c'è A fare qualcosa Che veramente È un attacco Continuo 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 Vai Sono veramente Tantissimi Perfetto Vai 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 Ovviamente Questa è immune Ah c'è problema Adesso facciamo così Questa è immune Questa è immune Questa è immune però Che ne ho tante Che ne ho tante di carte È un casino Riuscire ad arrivare A quella giusta Vai Oh Cavoli Siamo anche piedi di carte Mi sa Fai vedere No 71 Ne ho usate tantissime Quindi ovvio che ce ne sono vuoto adesso Mamma mia ma è stata Un'impresa veramente interessante 8 Ah qui Sì dai Ok Queste un po' le fate fuori Adesso Adesso Ovviamente l'ho preso Vai Perfetto Bisogna prendere anche l'altro Preso quello Perfetto Oh cazzo Adesso piano piano Qui ci vorrebbe il tornato Scacciato Vai Grande così Eh devo Scacenare più che posso Oh Meno male Dai Ok I buchi giù quelli Mi faccio solo che piacere Ma quanti cazzo sono Ma porca miseria Ma quanti sono Forza Heal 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 Oh Courage Ok Adesso te questi qui dovrebbero Tutti quanti Fatire un po' Ok Meno malo Vai Oh Strage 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 Perfetto E adesso con questo Ci andiamo dietro Con questo Mamma mia È stata veramente Notevole Come Camminata Grazie a tutti Vabbè ovviamente Lui non può saperla La cura con qualsiasi cosa E allora facciamo così Vai Ecco qua Questo Non ce l'ha fatta Perfetto Mamma mia C'è una vita Carta Premio Una vita Esagerata Porca miseria Vai Questo Mi piace Tenevo A chiedere tutti E adesso Piano piano Così Non è un problema Qualcuno prenderà Pino poi No Quando ci sono loro È bella la cosa Questo Dovevo aspettare Un po' Perfetto Mamma mia Che gioia Ma quanta cazzo vita avete Una roba Esagerata Eh Le ho presi Un po' Una porca miseria Con delle carte Così potenti Potreste prendere Solo loro Vai Prendi tutti Però Oh Questo Mi piace Di più È stata Un'esplosione Da gioia Proprio Oh Questa poi Non ne prendiamo Fatto Wow Quanto ci manca Livellare Cazzo 13.000 Ma Veramente Incredibile Questa Facca Traia Troppo lento È veramente Un babuino Cazzo È lentissimo No lui No lui Lui Vai No lui Porca miseria Ok Adesso Ci diamo dentro Ne avessi preso uno Ok La spazzata Ancora fa danno Però Ragazzi È veramente C'è Incredibile A sto punto Mi chiede al boss Quanto sarà Di qui Sarà un incubo Allora Se ci sono solo loro Io ci andrei Vai Chi cazzo ha preso Nessuno Deve essere immune Oppure Molto forte Ok E adesso Questa Oh Bene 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 Adesso Andiamo Di Questa Non fido Tutte le carte Strano Non ci facciamo niente Però Se tiro quella Oh Mi spagno Di fare un sacco Di cose Dopo quello Deve morirci E queste Andiamo direttamente Con questo Eccoci qua Non ho fatto tanto Però insomma Ma se io facessi Un po' di cura Non è che facessi Facessi schifo Non ho potuto Di parlare Cavoli Mi ha Blocato Un sacco di carte Perché cura Curati sto carte Curati Oh Porca vacca Ma sono fortissimi Ma non ha esistente La fisica Incredibile Sei Ah qui E' interessante La cosa Interessantissimo Quante porte Ci sono Quanta strada C'è Porca vacca Oh porca Miseria Ci sarà Veramente Da sgombare Qui Oh fly E dove È la porta Qua Oh questa Poi Non me l'aspettavo Eh si Se faccio questa Ho pulito Sto qui tutto il giorno Ah mi toccherà fare Mi toccherà fare Questa Cercherò di livellare Più che posso Modifico leggermente Il mazzo Perché Il fuoco Non è proprio Il massimo Si farò così Va bene Io Vi invito ragazzi Come al solito Vi Lascerò un like Un commento Se mi piace assai Di farmi sapere Cosa pensate Per la prossima Sì Ciao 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 Ciao